Importiamo l'immagine del logo Alfa Romeo sulla pagina. Spostiamolo sul livello di sfondo e blocchiamo. Zoom a schermo. Se necessario, attiviamo i righelli di pagina, per trascinare due guide. Tracciamo un cerchio mantenendo premuti Alt per fissare il centro e Shift per mantenere proporzioni. Sblocchiamo il livello di sfondo per spostare l'immagine in corrispondenza del cerchio. Poi blocchiamo nuovamente. Cloniamo il cerchio e trasciniamo con Alt e Shift. Poi cloniamo quest'ultimo che ci servirà da guida per il testo. Strumento testo. Scriviamo Alfa Romeo e scegliamo il font più simile, giustificato al centro. Trasciniamo un angolo con Ctrl-Alt-Shift fino a una dimensione simile a quella che ci serve. Aumentiamo spaziatura. Selezioniamo anche il tracciato e poi, collega al tracciato. Correggiamo dimensioni. Appoggiamo il testo alla linea di base. Raggruppiamo e trasciniamo con Alt-Shift. Separiamo e ritocchiamo fino ad avvicinarci al risultato desiderato. Col testo selezionato, Ctrl-Alt freccia a destra o sinistra per modificare la spaziatura. Ora selezioniamo i due cerchi delle cornici e diamo uno spessore. Adesso zoom e cominciamo a disegnare la parte interna del logo. Una nuova guida sarà utile per disegnare parti simmetriche. Cominciamo dall'omino. Aumentiamo spessore. Arrotondiamo angoli e terminali. Con lo strumento per riflettere. E con i tasti Alt per duplicare e Shift per vincolare l'angolo, creiamo una copia speculare del tratto. Uniamo i due tratti e cancelliamo il punto inutile. Poi tracciamo metà dell'altra parte del disegno. Di nuovo copia speculare e uniamo i due tracciati. Espandiamo il tratto del disegno precedente, conservandone le caratteristiche. Poi uniamo i due tracciati. Passiamo adesso a disegnare il serpente. Come per l'omino, disegniamo il tracciato interno.
Possiamo regolare le curve ogni volta. Oppure disegnare tutto e poi incurvarle in un secondo momento. Applicando il tipo di angolo come connettore, le maniglie vengono allineate al punto sul lato opposto. Freehand consente di applicare questa modifica anche a più punti contemporaneamente. Sistemiamo la coda e qualche altro dettaglio. Selezioniamo anche l'omino. Eliminiamo il riempimento. Diamogli un minimo di spessore e cloniamo. Clic su Tracciato concentrico. Cerchiamo il valore più appropriato. Uniamo i tracciati, selezioniamo il tracciato interno tenendo premuto Alt ed eliminiamolo. Regoliamo qualche altro dettaglio.
Passiamo adesso alla corona. Disegniamo il primo cerchio. Poi duplica con Alt e Shift, quindi duplichiamo gli altri, li uniamo e ridimensioniamo. Poi il primo e il secondo rettangolo. Centriamo anche il gruppo di cerchi. Adesso tracciamo un rettangolo che ci servirà da sfondo per il lato destro. Cloniamo il cerchio interno. Selezioniamo anche il rettangolo e poi clic su Interseca. Ed ora cominciamo a preparare i colori che ci servono. Selezioniamo uno dei cerchi. Copiamo gli attributi e applichiamoli al tracciato ottenuto poco fa. Selezioniamo quindi questo e i due cerchi, poi applichiamo il colore oro alla linea. Poi anche al riempimento della scritta. Quindi il rosso per omino e centro corona, oro per il resto. Ci serve questo pezzetto per avere il tracciato composito. Che spostiamo dietro. Assegniamo colore verde al serpente. Selezioniamo l'intera sezione, deselezioniamo i cerchi che non ci interessano, ed eliminiamo la linea. Colore celeste per la mezzaluna di destra, che dobbiamo però spostare dietro. Vediamo ora la croce. Possiamo semplicemente disegnare due rettangoli che poi combiniamo in un unico tracciato. Selezioniamo ancora il cerchio interno e intersechiamo con la croce. Incolliamo attributi, e anche qui linea oro. Selezioniamo il lato destro e allineiamo a un punto del tracciato celeste. Riempimento rosso per la croce. Bianco per il cerchio. Che però spostiamo dietro. Blu per il cerchio esterno, che spostiamo dietro per ultimo.
Al lavoro finito, eliminiamo le guide e l'immagine ricalcata.